è vero di natale allora devo guardare di alla però mamma mia faccio veramente schifo scusate in realtà non sarebbe dovuta succedere tutta cosa ma ovviamente mi è mai la gioia e dopo essermi sorbita non so quante ore di streaming di cose che non mi interessavano comunque erano e è arrivata la comunicazione dei servizi e stanno arrivando i parenti x e quindi non puoi vedere le spizioni dei bantan live e quindi ho detto ma sì allora facciamo una bella reaction devo guardare sempre da là e ho detto vabbè provamoci vediamo che hanno combinato sti disgraziati però ma ci da fai i lunghi vabbè andiamo vinciamo bene oddio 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 cosa fai sta faccia disgraziati appago fuori fuoco oddio mi batte il cuore mi batte il cuore sono assi in mano e non mi batte il problema mi batte forte il cuore fanno un brutto effetto ragazzi nooo oddio fa la parte mia brutta non mancano non mancano nooo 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 hai fatto super scuro sto video scusate noiski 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 quanto sei bello figlio mio E poi... Sì, ripresi da aeree! Madonna, che cosa non è? Guarda, è divina! Sì! Ma che giù in via! Giù! No, no, no. Stai, bejesus, stai, talent. Mamma mia, mamma mia. No, mamma mia, oddio, mi manca i ungi. Belli, sono belli, mamma. Che bella sta giacca, però. Cioè, sembra una da pezzeria, però per stesso tempo è bella, non capisco. Oh, sono stranamente bella. Ecco, la camicia di Hobby fa veramente cagare. Cioè, sembra il raso dei vestiti di carnevale. E' terribile. Scusate, che fire proprio. No, non le inquadrate, perché se io poi mi piglio a male, grazie. Che tutta là. Oh, non è giù. Oh, non è giù. Oh, che figata Quanto sono troppo Quanto 3.33 Sì, ma io voglio dei panguish Grazie Oh, sono belle le peccate dà Scusate, inquadratemi a Steven che fa il girl No, è Red Band Succhia Eh no, è Red Band Ho dei problemi con il gruppo Non li distingo Wow, wow, wow Che bello Tu sono bello Bello Sto disperdendo Wow, wow, wow You're a proud mom È finito? Sì Eh, chi è Kiss? Uè, cara dà Ehm, che belli che sono stati bravi Se le guardo sempre nell'albero di Natale Ehm, sono molto soddisfatta Peccato che non ho visto live Ho aspettato tanto Mi sono visto delle esibizioni che avrei voluto non vedere Però Si sa che la sfiga è sempre in agguato Adesso muoio In agguato E quindi Mazzagocchiai E sì che c'ho Vabbè Ehm, sono soddisfatta Hanno fatto una bella esibizione Vabbè Ma è che mi aspetta Se sono esibizioni Se ne metta però Boh, chi ne so Ehm, bello Prello Bravi Complimenti Fantastici Non avevo dubbi Sapevo che non mi avrebbero deluso Erano vestiti proprio bene Manca gli unghi Mi dispiace Però Vabbè Cado È morto No, non è vero Sta bene Però Vabbè Certe cose non si possono fare E se no poi è peggio Meglio che si riposa Sta casetta Fa Il vecchietto Che commenta La televisione Poi posta Termina tweet Su Twitter Ovvio Spero che si riprenda presto Il nostro caro di unghi Oddio Sono già nove minuti Ma io che me ne vado È stato bello Ciao Ciao